Il sole viaggiava in cielo legge glorioso sul suo carro di fuoco e gettava i suoi raggi in tutte le direzioni ma c'era una nuova arrabbiata sempre di umore temporalesco che borbottava ciupone, mano bucata buttami ai suoi raggi buttali via e vedrai quanti te ne rimangono nelle vigne sulla bella collina ogni acino d'uva che maturava sui tracci rubava un raggio al minuto o anche due e non c'era un filo d'erba o ragno o fiore o goccia d'acqua che non si prendesse la sua parte lascia, lascia che tutti ti derudono vedrai come ti ringrazieranno quando non avrai più niente da farti rubare il sole continuò allegramente il suo viaggio regalando raggi a milioni e a miliardi senza contarli poi al tramonto il sole contò i raggi che ti rimanevano e guarda un po' non gliene mancava nemmeno uno la nuvola per la sorpresa si sciolse in grandine il sole si tuffò allegramente nel mare il sole si tuffò allegramente nel mare non prende rumore non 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 Grazie a tutti.